La Procura di Agrigento ha aperto un'inchiesta, il fascicolo per l'ipotesi di reato di omicidio colposo a carico di ignoti. Se ne sta occupando il pubblico ministero Elenia Manno, il procuratore capo Luigi Patronaggio e l'aggiunto Salvatore Vella seguiranno però con grande attenzione le indagini della sezione Carabinieri. La Procura sta già disponendo l'acquisizione delle cartelle cliniche in ospedale a San Giovanni di Dio di Agrigento e l'esame autoptico. Rinviati perciò i funerali di Loredana Guida. I familiari della giornalista e docente 44enne morta dopo aver contratto la malaria in Nigeria hanno presentato un esposto alla Procura per chiedere di far luce su eventuali responsabilità e negligenze del personale sanitario. I parenti della donna, assistiti dall'avvocato Daniela Posante, hanno formalizzato una denuncia rappresentando agli inquirenti la circostanza che Loredana si era presentata al pronto soccorso con la febbre alta e aveva fatto presente ai medici di essere stata in Africa. Intanto la città e non solo è sotto shock. La Regione ha già disposto l'acquisizione delle cartelle cliniche di Loredana Guida e se la Procura della Repubblica di Agrigento aprirà un'inchiesta, le forze dell'ordine e la prassi si recheranno all'ospedale di Contrada Consolida per acquisire le cartelle di una donna che è stata uccisa dalla malaria. Anche la direzione sanitaria dell'ASP di Agrigento ha disposto un'indagine interna per verificare e valutare tutto il percorso assistenziale, percorso che hanno ricostruito con una nota stampa.